Nello studio. La città è deserta. La notte ha riempito le strade. Silenzio e oscurità regnano in contrastate. Un freddo vento soffia tra i grandi palazzi, mentre le stelle intessono silenziose il fitto mantello nero. Qualcosa volteggia nel soffio di brezza notturna. Una piccola foglia rossa. Viene da luoghi lontani e il suo ramo ode il riso di vivace campagne. Si posa infine su una piccola finestra. Una fioca luce la accende nel buio. Una figura curva su un piccolo tavolo, gli occhi puntati sulla bianca carta che sottili tratti di inchiostro solcano leggeri. La notte lentamente arretra oltre l'orizzonte. Cede il posto ad un caldo sole e la piccola luce si spegne. Lo scrittore esce di casa, sale in macchina e va.